A proda a Cosenza sulle sponde del Crati per un'esilarante serata di lungo fiume Boulevard, la comicità del trasformista toscano Dario Ballantini. L'imitatore meglio conosciuto come l'inviato speciale del TG satirico striscia la notizia, coinvolge tra una scenetta e un selfie il pubblico presente, portando in scena alcune delle sue imitazioni di punta. L'attore Ballantini ha vestito i panni del rocker italiano Vasco Rossi, con il cappellino e il chiodo rosso canta con la stessa voce graffiante le sue più celebri canzoni. Così è stato anche per l'imitazione di Gianni Morandi, riproposto al pubblico, uguale nelle movenze e nella voce. Lungo fiume Boulevard continua a mietere successi, affermandosi come manifestazione capace di mettere insieme momenti di cultura, arte e spettacolo a 360 gradi. Parane, rampone, c'è la ponte di città sulla sera. Grazie! Il tuo amore sei solo per me